Questa volta Marziale sembra proprio aver trovato la donna della sua vita. Bella es, Novimus, et quella verum est, et dives, cui semim potest negare? Lo sappiamo, Novimus, bella es, sei graziosa, et quella verum est, e giovane, è vero, et dives, e ricca, enim quis potest negare? Infatti chi potrebbe negarlo? Sed, ecco il problema, c'è un ma, c'è un sed in latino, sed, cum te mimium, fabulla laudas, nec dives, neque bella, nec puella es. Ma, o fabulla, ecco il nome di questa bella ragazza, Cum laudas te mimium, quando ti lodi eccessivamente, mimium, tu non sei più, nec dives, ne ricca, neque bella, ne graziosa, nec puella, ne giovane. Peccato, sarà per la prossima volta. Grazie a tutti per l'attenzione, lasciate un like, e se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al mio canale YouTube. Alla prossima, a presto.